La bellissima dea Liriope, avvolta dalle onde del dio fiume Cefiso, che si era invaghito di lei, aveva concepito un bimbo che già appena nato ispirava amore. Lo chiamò Narciso e volle consultare il veggente Tiresia per conoscerne il destino. Tiresia, disse, tu che hai perduto la vista ma che puoi prevedere il futuro, dimmi, Narciso vivrà a lungo? Tiresia rispose, vivrà a lungo se non conoscerà mai se stesso. Per lungo tempo la predizione sembrò senza significato. A 16 anni Narciso era così bello da essere desiderato da tutti, ragazzi e fanciulle, ma era talmente superbo che non si lasciava toccare da nessuno. Un giorno, mentre era a caccia di cervi, lo vide una ninfa tutta voce, che non sapeva tacere davanti a uno che parlava, ma nemmeno esprimersi per prima. Era la ninfa Eco. In quel tempo essa era ancora dotata di un corpo, ma pur essendo fornita di una bocca chiacchierina, la poteva usare soltanto per rimandare il suono delle ultime parole. Era stata una vendetta di Giunone. Il marito di Giunone, il dio Giove, era solito amoreggiare sui monti con le ninfe. E la furba Eco intratteneva Giunone con lunghi discorsi affinché le ninfe avessero il tempo di fuggire. Quando la dea se ne accorse disse: «Ormai ti servirà ben poco questa linguaccia che si è presa a gioco di me. Da questo momento potrai solo ripetere ciò che ascolti». E la minaccia si realizzò. Quando Eco vide Narciso, si accese di desiderio e prese a seguirlo di nascosto. Una volta per caso Narciso si era separato dai suoi amici. Accortosene, gridò: «C'è qualcuno?» «C'è qualcuno», rispose Eco. Lui rimase stupito, scrutò da ogni parte ed esclamò a gran voce: «Vieni!» «Vieni!» rispose Eco. Il ragazzo, tratto in inganno dalla voce che replicava, insistette: «Incontriamoci!» Ed ella ripeté: «Incontriamoci!» Uscì dal bosco protesa col desiderio di abbracciarlo, ma lui fuggì gridando: «Vattene, lasciami, morirei piuttosto che darmi a te!» Lei rispose solo: «Darmi a te!» Colpita dal disprezzo di Narciso, si rifugiò nel bosco e si nascose vergognosa tra le fronde senza più abbandonare da quel momento le grotte deserte. Ma l'amore le restò conficcato nel cuore, alimentando il dolore per essere stata respinta. Non poteva più dormire né mangiare e il suo corpo piano piano scomparve, lasciando solo la voce. Da allora resta nascosta nelle selve senza che la si possa vedere allo scoperto, ma tutti la sentono. Di lei sopravvive la voce. Narciso intanto continuava a prendersi gioco delle ninfe come aveva fatto con lei, e prima la stessa sorte era toccata ai suoi compagni. Uno di questi disgraziati aveva invocato Nemesi, la dea della giustizia e della vendetta, e distrutto dal dolore le disse: «Possa anch'egli amare e non avere mai l'amato». Un giorno Narciso, stanco per aver cacciato sotto la calura, entrò in un bosco fitto e fresco e si accostò a una fonte che splendeva come argento. Il giovane si chinò e, cercando di placare la sete, gliene crebbe un'altra. Bevve e vide il suo riflesso nell'acqua. Steso sull'erba, contemplò se stesso e ammirò
tutta quella bellezza che altri prima di lui avevano ammirato. Protese le braccia nell'acqua, ma non riuscì ad abbracciare l'amato. Colui che amava non esisteva, non era altro che un tenue riflesso, un'illusione. Abbandonato sull'erba, si consumava contemplando quell'immagine. Non dormiva, non mangiava. Perché mi illudi, mio unico amore, e poi fuggi quando ti cerco? Col tuo sguardo mi lasci sperare. Quando tendo le braccia lo fai anche tu. Quando sorrido, sorridi anche tu. E quando piango, piangi anche tu. E per quel che posso comprendere dai movimenti delle tue labbra, quando ti parlo, ricambi le mie parole, ma non riesco a sentirle. Ma allora è chiaro? Ho capito, sono io. Cosa posso fare? Ciò che desidero è in me e tuttavia mi manca. Consumandosi nella follia d'amore, perse le sue forze e la sua bellezza. Quando Eco vide ciò che restava di quel corpo che una volta aveva amato, nonostante la collera per come lui l'aveva trattata fosse ancora viva, ne provò dolore. Ogni volta che Narciso diceva lamentosamente «Ahimè», Eco ripeteva il gemito. E quando infine lasciandosi morire Narciso disse «Addio, fanciullo invano amato», Eco riecheggiò «Addio, fanciullo invano amato». Lo compiansero le ninfe delle acque e le ninfe dei boschi, e quando si avvicinarono al corpo di Narciso si accorsero che questo non c'era più. Al suo posto trovarono un fiore col cuore color arancio, cinto da petali bianchi.